respiro. Il nuovo singolo Canto notturno di un papo errante nel Pacifico di Roberto Raimondi tocca le corde dell'anima, raccontando il rapporto viscerale con il mare della Sicilia, il respiro, le tempeste, la calma appagante di chi ritrova se stesso davanti alle onde del mare. Ma Canto notturno non arriva solo al cuore, ma sottolinea quanto il rispetto per l'ambiente deve essere guida della nostra esistenza. La musica di Raimondi non solo arriva chiara, ma è una musica impegnata a lanciare delle campagne di sensibilizzazione importanti, come in questo caso supportata dall'associazione di volontariato Plastic Free ODV Ollus. Una sorta di preghiera, l'abbiamo quasi definito un salmo esalato, perché parla appunto di questo ragazzo indigeno che vive appunto nella zona del Pacifico, che si ritrova di fronte a sé quest'isola di plastica, che è molto conosciuta e se ne parla anche tanto. Quindi vede completamente stravolgere la sua vita quotidiana, perché quest'isola ormai fa parte anche del suo quotidiano. Quindi è un tema che ci ha molto colpito, ascoltando e anche leggendo le varie notizie, abbiamo voluto parlarne in questo modo. Abbiamo un po' cercato in rete cosa potevamo fare, come potevamo anche sensibilizzare, a chi potevamo anche in qualche modo chiedere aiuto, e ci è subito venuta in mente questa Onlus, che è appunto Plastic Free, che ormai da qualche annetto si occupa in maggior modo sul territorio italiano di appunto ripulire le spiagge e in qualche modo i nostri mari. Quindi ci è sembrato veramente un buon modo per poter anche in qualche modo sensibilizzare. Progetti per il futuro. Progetti per il futuro, fondamentalmente usciranno a breve altri due singoli. Ho deciso di affiancare ad ogni canzone che uscirà in questo album, saranno appunto sei, e anche per le prossime, di affiancare sempre una onlus, un'associazione che si occupa di qualcosa, di quello di cui parleremo all'interno delle canzoni. Il prossimo singolo avrà appunto anche un'associazione di Taranto, con cui già abbiamo parlato, e non voglio anticipare, diciamo, tanto, però usciranno canzoni, videoclip, e cercheremo appunto sempre di più di sensibilizzare gli argomenti di cui abbiamo parlato. Il tuo respiro calmo che sfiora quasi il cielo, io sono una piroga e con te la mia vela, eppure tu mi chiami, io cerco ancora te.